a sud del sud c'è sud, sud e sud. Tanto sud che ancora a sud non c'è che sud. All'infinito sud. A perdita d'occhio sud. Solo alla fine dei sud, si fa solo per dire, c'è l'ultimo sud. Il sud più sud che mai. Il sud-sud. Il sudissimo. Poi, bel Sudafrica.